e questa canzone porta per titolo soldato innamorato ve lo volete fare un applauso di incoraggiamento? si? ora la parte alta mi raccomando cantiamo un po' tutti in coro perchè si troviamo a Santa Lucia un po' di allegria che diamine mi pare che sta a manesei o no? un po' di allegria che diamine? uno due tre partecipi pure tu? si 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 stai lontano da stupore pelle a di moro come si chiama? Andrea Andrea niente voglia e niente spera cadete sempre a fianca come si chiama? si si pure chi sta a mora Giacomo a servirvi buonasera a voi tutti bentrovati al rinnovatissimo ristorante Ciro al Borgo Marinaro come il suo sicuro è te Buon vita Buon vita mia Buon vita e il suo cuore Forza ragazzi, si stata, o prima ancora, o prima è l'urda ma sarà il rai per me. Voi vita, oi vita mia, vuoi il cuore, e chissi tu cuore. Si stata, o prima ancora, o prima è l'urda ma sarà il rai. Forza uno, due, tre, per me.